Mentre CR sente batteri cosi per l'Ister Roi dopo la partita... Ancora si mi ruba la formazione Sono i fori intelligenti fanno queste cose I video delle finali si amole Abbastanza stanchi Il mago dell'ordine Barcellona è gentile Questo video della finale dove lo metti? Lo mette su un PSD No, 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 giochiamo proprio, andiamo Non fate figuracce questa meraviglietta Darius, sei il mondo visione Darius deve ringraziare il sottoscritto Se adesso si trova a giocare in una finale Andorra, un bel coraggio Vieni a che ti piace, inizia la partita Vai andando subito Antonio, voglio pure gli aneddoti Si in possesso di palla Gli aneddoti per Federico Buffon Attenzione qui arriva la chiusura ottima Della certina, attenzione subito possibilità per Messi Messi in aria, doppio dribbling Viene chiuso, adesso va a cambiasso E parte subito il Kun Aguero Leo Messi Maia Anomala Giallo e bianca Per l'argentino Attenzione qui riparte ancora Darius Il tiro a Ducar Con una mano di richiamo Vanno a prendere all'incrocio Attenzione, viglia, viglia Sul fondo E quinto il palo di sostegno Subito due cosmonose occasioni da gol Per il napoletano Darius Vanno a rispondere Il 5 e 7 Lancio in profondità La difesa blaugrana Facilmente Qui Sergio Gomez Una delle rivelazioni di questo torneo Dal piede fatato Altra gran palla per Adriano Adriano prova a andar via Forse se non ho provato troppo il pallone Pallone in mezzo, viglia Anduka Attenzione all'autovente Incredibile Darius di vattaggio Darius di vattaggio 1-0 a Barcellona Autogol di Burdisso E' una pallone marionella No, no, no Vaglio in giro Sargi in giro deve riprendersi Ma Capitan Puyol Fati partire Daniel Alves Chiuso abilmente la mascherana Che vita Daniel Alves Viglia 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 va a prendersi la sua mattonella preferita Viglia Ancora palo di sostegno Ancora grande occasione Vedi Barcellona I finalisti che nessuno Alla vigilia L'avrebbe pronosticato A questo punto E' il torneo E' il torneo L'hanno merita La parlata mongoloide Hanno meritato Arrivare qui Comoto tecnico Emiliano Spinelli Ha detto S Venom Che ha perso con Ettore Quando era in vantaggio 3-0 Viglia, viglia Stava vincendo 3-0 E ne ha presi 5 E si reputa anche il mago della difesa Quando ci andate voi sul 3-0 questo Lo mi chiamiamo E si reputa mago della difesa Ne ha presi 5 Te chiamo io E mira Mettiamo 5 Te chiamo io Fatti partire la manovra 4-1 Poi le ho messi Forte no? Tu fatti messa la piappia pure Ah che roba Fum va via Fallonetto Gli ademiano Mi sono iniziato a pensare a smerimento Inizia a una centinaia di trenta metri Infatti potevo cominciare a parlare Ma non è venuto Sulla destra verso Kain Kain A me parezza Ancora Messi Messi Ma prendersi la sua Mattonella Messi Sul fondo Molto sfritto Il banana shot Così chiamato in onore di Matteo Regoli 1-3 stella Perché è un banana Sergi Gomez Ma non è profondo Sulla facile Samuele Che però regala un angolo La squadra campione del mondo in carico Adriano Gribling ad Adriano sull'esterno Adriano Sbaglia l'appoggio Allora poteva tirare subito il contropiede Conager Il Conager Scatto di Messi in profondità Mascherano Ottimo il suo lavoro da collante Avanti ad Adriano Ancora il piede fattato di Sergi Gomez In profondità Per Adriano La mette Per Viglia Non va Ha mancato il pallone Quattro Sciamolata morta Sei dukeita Sei dukeita 2-2 Avanza Poi serve ancora a Leo Messi Chiuso dal solito Cambiasse Ma prendersi Questa posizione è al limite dell'aria Pericolosa Il gol lo pagano a 1-0 E' 20 Leo e Mario Volper Non è stata classica No Che cazzo di mano così Che cazzo hai fatto per Viglia? Lei ha fatto il banana Ma chi lo fai da là il banana? Io me lo fai da là il banana Ciao Stellà Che cazzo è in vantaggio Ho preso un pagno 50 da loro Finalmente va via L'aspettamo da tempo Mario Ancora Fainz E se Pan cambiasse Ciao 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 Subito del punto Nel troppo per Messi Hai chiuso dei biglietti Messi prova ad andare via qui Che Stava voglia di andare via Che Per cui ora Per Leo Messi E' profondità migliame Messi Ora a puntare Messi Messi Splendido Nel troppo per Viglia E' qua che E' qua che Super Anduka Come devo fare Fa le copie del Catania Ma guarda con l'Argentina Incredibile Incredibile Quel Kun Aguero Parte su Mascherano Aguero Non lo prendono Aguero Giocava perché adesso Gioca Kozicchi Il secondo Gioca Kozicchi Il secondo Il secondo Giocava nel Catania Ha giocato Kozicchi E ha messo la parietta E' qua no E' qua no E' qua no E' qua no Samuel Bellissimo Non ha l'inghieto Ancora per Samuel Di prima dentro per Messi Subito la prima Gioco per Carlitos E' qua no Telefono da questo punto E' il telefono da fastidio No Dario Che Trovato Da Questo torneo Guardi C'è prima volta Fino in fondo Per lui 1-0 Nel frattempo Messi Messi accenderà Viene chiuso Ma ancora Dani Alves Non è finito Dani Alves avvia Messi Messi cambiasso Si gioca Ma ancora Dani Alves Dentro per Messi Ancora la chiusura Dell'Argentina Che prova subire la ripartita Contropiede con Aguero In profondità per Messi Messi Va via Messi Messi Sraordinario Messi Il palloretto Che non c'entra niente A questo punto E' la parte La parte La grande cosa E' qua Fia rimantaggio Fia rimantaggio Fia rimantaggio Una finale terza e quarto posto Sergi Gomez Salto splendido lancio Per Adriano Che rischia di uscire fuori Ma alla fine salva tutto E se per cambiarsi Aguero Aguero E' il cum Ancora il profondità per Leo Maschera Molto per Aguero Per Valdez Che rischia qualcosa Poi la smacchia via Senza pensare C'è sui due uomini Ancora il cum E' il profondità Attenzione alcun Aguero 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 Attenzione per Messi Valdes E che dà la spazzaria 2-0 Fiat 2-0 Fiat Col suo Brasil La formazione di Venom La formazione di Venom La formazione di Venom Il solo usato Anche se la formazione di Venom Ha delle La sese Non so che la sese Stavo dicendo che ha delle lacune Impressionante Soprattutto Soprattutto il cazzo Pocaverà una partita Abidal Per prendere 3 gol in 20 minuti E quanti 3 in 5 minuti? E' una cosa Daniel Alves Venom è senza voce Provatelo Il realizzatore Di questa grandiosa manifestazione Eh ma Per Emiliano All'Antonio Conte c'era un rigore Netto Per me c'era un rigore Eh sì Per Viglia La fitta di Viglia Passa il guà che Qualche modo Ainz Intanto Triplica la maggiore Anzi no Afforcia le distanze Vince Per il bamba Con il serone Sta dicendo Cunaghero Passa Cunaghero Detto per Messi Ancora Si chiude In modo splendido La difesa del Barcellona Vittorio Vardesco La gettata lunga verso Messi Subito il movimento di Viglia In profondità Allora Messi prova ad andare uno contro uno Sulla chiusura di Samuel Messi passa Poi Viglia Viglia Sul foto È credibile Dove l'ha cercata Pallone ancora di un niente Qui Si passa Il dio Dio di altre venigioni Dario con il suo rilevatore di potenza Aguero Messi Messi Voleva la risposta La banana challenge questa finale Infatti E' un cazzo figga Banana challenge Arbitrata Mastro Cerimonieri A Roberto Alonso Guarda Sergio Gomez Si ha rotto un po' Le cosiddette Con questi lanci La difesa Sempre perfetti però Del tersino destro Blaugrana Leo Leo Ora va via Leo Messi La pulce La pulce Messi Andu Carmale E poi si sale L'Argentina No A scucarlo Dopo l'esperienza a Catania Si esatta Andu Par Ducar Ma tu gioca muore A spalla tu gioca Luocerina Luocerina Nel Gubbio Nel lavoro zozzoso Giove Stabbia Infatti non sta Cosicci Cosicci che gli ha tolto il posto da Carrizzo Ma che barriere ha messo Cosicci non era tipo difensore dell'Arsen Cosicci Quelle piscine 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 Che hanno toccato due palle Cambi tattici Il tatto va fuori Uuuuh Il colpo Sanchez Non c'è da niente questa È dato 2 a 2 di Caruso Che non molla mai E' il bambador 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 E' il 3 a 2 di Caruso 3 a 2 Caruso Attenzione Il rimonta di cambiato Attenzione Il pallone di profondità E' Raghelo E' non fa Agero Si è mangiato Agero Non fa il c***o Non lo ho visto che sta venendo Non lo ho visto Non lo ho visto E' il terzo Dove ho visto che sta venendo a Agero? Qui ho visto che sta venendo a Agero Per Sergi Gomez Altro giovane prodotto Della cantera Blaugrana Sanchez Umbra Andu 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 è il numero 1 del mondo Anduca Ancora lui Stoi cuore Il portiere è l'ex Catania E' un bambador E' un bambador Bicchene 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 Raddoppio a Barcellona Tu assisti Darius Gérald Piquet 2 a 0 Ciao Dan Ciao Al 70esimo Al 60esimo 20 minuti alla fine Attenzione Qui ho il per Abidal Adesso il Barcellona vuole chiudere definitivamente il match Messi Va via Cambiasso Messi Bellissimo Buonissimo 4 a 2 La rimontona Messi Chiuso va 4 a 2 Intanto Per Rudy Barista e Rolli La canzone superamane Superamane Raghero Ma qua vado Se non mi chiede Ma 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 se non mi chiede Se non mi chiede Ma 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 se non mi chiede La mezzina Ma perché sei uguale la mezzina Ma se non mi chiede Il pocio E' quello sopra Quello che aveva tirato prima a fuori Sei proprio del Milan E' una grande vittoria del Milan E' una grande vittoria del Milan Eccolo il pocio Quello di sulle ali montari Sì sulle ali Sulle ali di montari Questa vittoria E io ve la parola Cato Parata di Victor Valdense Siamo arrivati al Luca Antonini Il 77esimo La banana challenge C'è delotto il cazzo Il fai il dio Banana Power Via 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 Non lo fanno Paola Spendo del ballo La metà a campo Ma riesci a dire a centina Questo è Aghiero Perché c'è il 16 Perché non c'è il pendolino Magari No no Questo è il toge Messi Questo è Aghiero Date il zoom Eh TI E il Sanchez, Messi, può sempre spaccare le partite Sanchez quando hai tentato Messi per una magia, non ha massa fisica Messi, Messi a Ducan, è uno dei veri portieri al mondo Dalla pistoiese a Ducan, fa queste parate Il più schifato dai fantacalcio italiani Preso la ghera, la ghera, la ghera ho messo La ghera, la ghera, la ghera, la ghera ho messo C'è il movimento di piqué, ha già segnato Allora ripeti, Anduca! Guarda caro, un nome nuovo, Anduca Sicuro, Anduca Massuoso sti cazzo, ha fatto 3-4 parole Comunque prova a ripartire ancora il Kun Aguero Questo è sempre il Kun Aguero Questo è Aguero, questo è Messi, quella è Higuain Questa è Di Maria, attento per FG Aguero, per Aguero Il compo a sorpresa, Sergi Gomez Ma è giusto che sia così, è un prestigiatore E il nino è un maraviglia Detto per Don Andressa Iniesta Iniesta, l'ombra della storia Detto pallidino Attenzione perché Darius si sta assaporando Si avvia la vittoria Attenzione, novantesimo, 14 secondi La sua faccia una maschera Iniesta per Messi Ormai è un passo dal primo successo Nella sua storia FESLEAGUE Attenzione, vince il primo torneo FESLEAGUE Darius Vince 2 a 0 in finale Con CR7 Darius con qualsiasi auricolare in realtà Ce l'ha Dao E' stato a lui, è stato a lui Complimenti a tutti, complimenti a tutti Guarda anche il terzo classificato Foggio Veruso E il quarto classificato L'Aresiezi L'uscito a l'ora di pranzo Nicola Lillo E' come al solito Che arriva la finale siamo di Massinotto Basta, mancate le cronaghe Sto un po', prementi un po' Sto un po'